Siamo veramente pronti? Pronti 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 Eccoci qui, ultimo episodio, guarda chi c'è un po' Ciao raga Oggi, in questo episodio concluderemo questa serie di Until Dawn che ci ha tenuto compagnia dal 17 dicembre Visto che c'è lei, le scelte le prenderà questa qua Io ovviamente spippolerò magari quando c'è da correre, tasti random, se no con lei si schiatta E quindi, riflessi, scontano più maschi e più riflessi Ricapitolando, erano 8 all'inizio, ora sono rimaste vive Ash, Emily, Sam, forse, forse Mike e Josh, il traditore Cuffia la mano, guardate questa scena Sei pronta? Pronta Houston, abbiamo un problema, non è pronta Va bene, Sam e miniere Ora qui mi immagino che devo premere tasti Salta o raggiungi? Raggiungi Attenzione, si va a cauti Oh, comincia, ho tasti alla svelta Oh Arambicati intorno E vedi se casca com'è colpa tua Oh Mi sei sentito la colpa No Salta? Sì Sei smusa amore, lo sai? No Ah Oh Oddio, ancora Dai, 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 dai Ti ho battuto Sì, sì, attenta Ti ho battuto, cazzo Dai, una pia così a pecora Angolo retto Oddio, però che posti, ragazzi Ma da soli, perché ci siamo divisi? No Ragazzi, se becca un uendigo è morta Oddio, cos'è sto rumore No, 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 no Oddio, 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 no, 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 no Se casca un uendigo è un attimo, eh Basta un'unghiata, amore Che era? Io l'avevo già vista quella cosa lì Era quando moriva un uendigo Non era un brutto segno Ha fatto un po' Aia Qui si ha portato via lo smalto, mi sa Lo smalto ce l'ha sempre Vabbè, la botta Ole, tac Noi dovremmo andare lì, no Quindi era per la porta e muore Sta zitto Ah, è uscita fuori Sì, ragazzi, ora Questa, no, non è mica la casa normale Uno so Sì, addio Ti spone qualcuno Perché chi vuoi che ci sia Ancani, morti tutti Un piccolo avanti Basta, sti scarafaggi Via, su Sì, ma non si arriva più, eh Oddio Ma c'è il cancello Aia Aia Può trovare Mike vivo Oddio Oddio Che cazzo si fa? Oh Ah, vuoi entra dentro Perché è il miglior modo per affrontare il pericolo Andargli incontro Dai No Cazzo, è ancora vivo Paregli, una vangata Vai Eh, dai, di nuovo Vai, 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 vai Uh Forza, forza, andiamo No, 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 no Sono vivi Vai Qui stanno Sfigate No, non ci credo Mike è vivo Mike Forse Dove cazzo sono Sono vivi Sono vivi No È morto il Wendigo Perfetto Hai dei marshmallow Cosa c'entra? Ci facciamo la chubby bunny Tentiamo di capire dove sta questo strozzo Dieci rimorso Un'ora Dai, dai, dai Dove siamo? Che ti fai? Ti sta a fare una sega Che sta facendo? È impazzito Mi domando quanto queste sedute Ti siano davvero d'aiuto Un cazzo Hai Oh Wendigo Allora sono lì Sono della grotta Ora devo proprio lasciarla Ma Vivi tante persone Che tenevano a te Che volevano aiutarti E ora sei rimasto solo Aia Che se a quanto pare Non lo resterai No, lo fa morire con Wendigo Eh, no Sì, ma anche te mori Vecchietto No, no Sarei solo al lungo Sì, vabbè Cala No, dormi tu Non ci credo Beh, oddio I campane Suonano le campane Ding, don, dan Eh, fantasma Siete morti Siete morti Ma secondo me è lui che se le immagini È malato Chi c'è che... Chris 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 Che sta tornando Se non me è lui impazzisce Che cazzo ammazzagliato Sono le 6.10 Ma che è? D'estate alle 6.10 Ci può anche essere il sole Oh Eravamo qua sotto Da solo No Tutte sole Che cosa sono? Perché ci hai lasciato morire? Dove è andata, scusa Almeno lui è impazzito Ma che cos'è? Ma che cosa cazzo? Ti hai un pugno al maiale Ma io non ci credo Ah, forza Che cosa Dai Ma che cos'è? Grande Grande Ma cos'è? È il sow Non prendo Ordini da voi Ma che cosa quelli vogliono le caramelle? Guarda Che schifo No Questo è quello che vuoi Ah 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 Non è vero Guarda che faccio No, no, no Oh mamma mia Questa è proprio da miniature Mike Fai il buon uomo E vai tu davanti Eh Ma è educazione No? Eh, non so Non è coraggioso Cos'è lì? Che è il lago di Harry Potter Era obbligatorio andare lì? Sicuro No Sono ancora vivo Ultime parole famose Ecco Vaffanculo Dilo pure te così Sapete che sotto l'acqua c'è sempre le peggiori cose? Dai ti prego Mi dica spuntan piragna Un wendico marino Dai, dai, dai Si può correre? Fai la pipì almeno se hai bisogno Almeno ora ti sganci Veloci, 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 veloci Di pericoloso Cosa è pericoloso? Danger Oh, dammi altre alternative Dai L'ho scritto pericoloso, quindi È danger È come una nana Dangerous Oh Eyyy Ciao Oh Oh, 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 oh Che schifo Ti sento male Occhio dietro Occhio dietro Addio Boom Dai Josh Sì, sì, eh, sì Non prendo ordini da voi Non prendo ordini da voi Ma lui è ancora sotto effetto È sotto effetto dell'immaginazione Ancora Lidaglie Josh Addio Mike Josh Sì No, non aspetta Stai calmo Non colpirmi, ti prego Josh Hai partito, amico Hai tu le chiavi della funivia Sì, sì Eh Sì Ma Sì, sì Eh Ci vedi? È la nostra via d'uscita Forza E quindi vieni Oh Un cogliettello Aiutami a salire Dirò agli altri che stiamo bene Stai attenta Anche tu Non salta la sola Addio, aspetta Belle quelle erano Quelle erano di Adora Mi sembra Bene, andiamo figlio di puttana Oh Ecco Non dovevi colpirmi così Ah, sì Dai Scusami per prima No Non vedo I deliro I corpi Ma te ne rendi Lo giuro Sì, sì Ah, sta buona che se Mai consiglio di girare Ti metta la torcia in un occhio No No, c'è il mostro Eh, sì Che Dio C'è il mostro Mi crede Oh, freddo Oh Madonna come eri incoglionito Arriva dal dietro Me lo sento Arriva Si alza non dal dietro Dai Oh No, no, no No, no Sì, vabbè Un po' mi amori così Sì, oh Quale Oh No No No, no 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 No, non ci credo mia Vabbè Ah, è vivo Ha fatto finta È morto, penso Dai, ora vai a scegliere Me lo immagino Arrampiti No, prima era salta Allora arrampiti Guarda tutti i tasti Ok Pianuale Vai Salta Oh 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 Calma, calma Ci scende, dai Su Vuoi lo slittino Per scendere più veloce Dai Ahia, un altro pezzo Con l'acqua Per forza lì dobbiamo andare Dai, su Maglietta bagnata Maglietta fortunata Dai, c'hai gli svoltini Vai avanti Su Che acqua lì Che ne so No, guarda Penzola Penzola Guarda dove c'è Ahia, tasti Oh Giù, giù, giù Dai, accanto No Oh Dai Ci posso fare? No, un po' mi amori come Chris Oh Oh Mike, hai un aspetto terribile Che peggiorerà se non ce ne abbiamo? Sì, ti aglian faccia Mike, dai una mano Quella era dove aveva visto il filmato Se sbaglio Via Presto Oh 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 Dai, ma cazzo Putta la spinta Vabbè Segui Ah no, dovevo chiudere No, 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 no Che cazzo Voi scegli te No Oh Morti Muoverti Porca troia È fermo Vattenee Cazzo Ma va, scatti, è un picciono Uno contro l'altro Dai, ok Sono alleberto Oddio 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 No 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 Verda No Accendila Tutto l'arimprovviso No, Sam Non poteva scappare con noi Lo sapevo Ditemi che è finita Ragazzi Basta Contatto La struttura principale è distrutta Passo Tre superstiti Cazzo, c'avevo il joystick in mano Non potevo posare Non potevo sapere Ma sta raccontando Avevo tanto paura L'ho visto Farlo a pezzi Davanti a me Teneva l'arma dritta davanti al mio viso Proprio qui, davanti al mio naso Avrebbe potuto spararmi Lo ho quasi fatto Cioè, desci con qualcuno per tanto tempo E pensi di conoscerlo E poi capisci quanto ti sbagliavi Era fuori di testa Voleva farci del male Ma come hai ridotto E io credevo fosse stato lui ad assalire Jess Ho sentito Jessica Non so come mai fosse là sotto Ma so che l'ho sentita Fossi stato un po' più veloce Sam L'avrei salvata Direi di chiudere qui il video E spero vi sia piaciuta questa serie A me è un sacco davvero Che rimanessero vivi tutti È impossibile Con me proprio Sa che sono un assassino Vi lascio qui nei commenti Tutta la playlist Della serie Until Dawn Così se volete ridervi I vecchi episodi Magari quando nemmeno avevo La facecam Ragazzi Vecchi tempi A dicembre La mia raganella È tutto Datti like Ciao